Tragico incidente stradale a Due Carrare nel Padovano, muore una giovane mamma di 34 anni, gravemente ferita la figlia piccola, estratta dai rottami dal papà che era appena stato lasciato al lavoro. Piloni crollati a Venezia dal Ponte della Libertà domenica a Fusina ieri pomeriggio, rabbia e polemica nel mirino, la manutenzione delle strutture. Il caso del professore trevigiano schiaffeggiato dal padre di un alunno, l'uomo intervistato dalle Iene e le sue parole hanno scatenato reazioni da più parti. Autonomia del Veneto, tutto pronto per la firma domani a Roma. Il premier Gentiloni riceverà il governatore Zaia e i suoi colleghi di Lombardia ed Emilia Romagna. Gelo siberiano, altra notte con misure record sotto zero in montagna tra i capoluoghi di provincia. Vicenza la più fredda e l'arrivo della neve giovedì spinge Padova a pensare di chiudere le scuole. Ritardo dei pagamenti con conseguenze potenzialmente disastrose per oltre 1 migliaio di lavoratori, l'allarme di 15 aziende coinvolte nella realizzazione del Mose. Polemica ieri sera a Ring per il giuramento di Salvini sul Vangelo, Liberi Uguali attacca, è una cerimonia musulmana, la Lega replica, rivendichiamo le nostre radici cristiane. Non paga la benzina per ben 5 anni, protagonista della vicenda un facoltoso 65enne del Cadore, ora a processo, la vittima un benzinaio di San Vito, suo ex amico. Telespettatori di Antena 3, buongiorno, benvenuti alla prima edizione del nostro telegiornale che si apre, come avete visto e sentito dai titoli, purtroppo con un'altra tragedia lungo le strade, una tragedia consumatasi stamane sulla statale Adriatica a Due Carrare, la vittima, una mamma di appena 34 anni, gravemente ferita, la figlia piccola. I rottami accartocciati di 3 autoveicoli, così lungo la statale 16 Adriatica, all'incrocio di Terra Dura Due Carrare, in questa freddissima mattina di fine febbraio, ha trovato la morte una giovane donna, mamma di una bambina piccola. Sono le 7:30, la famiglia ha appena lasciato il compagno al lavoro in un'azienda poco lontano e sta partendo per la solita giornata. La donna, che viaggia a bordo di una Toyota Aygo, si sta immettendo proprio sulla statale. Forse non vede l'auto, forse il ghiaccio, forse la velocità. La piccola utilitaria investita da un appunto Abarth che sta sopraggiungendo in quel momento, viaggiando in direzione di Padova, carambola sull'asfalto e finisce contro un Opel Corsa che sta arrivando dalla direzione opposta. Uno schianto terribile. La gravità di quanto è appena accaduto è chiara a tutti. I soccorsi arrivano tempestivi, la strada viene chiusa. All'incrocio giunge anche il compagno della donna, 34 anni. È disperato, tira fuori la figlia dall'auto, poi si sente male. La donna è in condizioni disperate, per lei non ci sarà più nulla da fare. La bambina è trasportata in ospedale, dove i medici si stanno prendendo cura di lei. Ferito in modo grave anche l'autista dell'appunto. Solo tanta paura per la donna alla guida dell'Opel Corsa. Chiusa la statale, i veicoli e il traffico molto intenso a quell'ora sono stati fatti deviare su strade secondarie dai carabinieri. E poco dopo sulla A13 Bologna-Padova, altra situazione di caos con la chiusura del tratto tra Boara e Monselice in direzione di Padova, a causa di un incidente avvenuto all'altezza del chilometro 84 che vede coinvolti 3 mezzi pesanti, uno dei quali ha disperso parte del carico costituito da rotoli di carta. A causa dell'incidente 2 persone sono rimaste ferite, di cui una in modo grave. Sul luogo dell'impatto, dove sono intervenute le pattuglie della polizia stradale, i vigili del fuoco, i soccorsi meccanici e sanitari. Il traffico è stato bloccato e si sono registrati subito 2-3 chilometri di coda verso Padova e quindi situazione di caos che si sta lentamente normalizzando, ma che ha visto ovviamente una mattinata terribile anche sulla A13 purtroppo per un altro incidente stradale. Adesso torniamo a parlare dei crolli che hanno interessato in poco più di 24 ore Venezia. Prima, come sappiamo, domenica il Ponte della Libertà e poi ieri pomeriggio un pilone stavolta al terminal di Fusina. Come sappiamo c'è una commissione di verifica, di inchiesta di Veneto Strade sulla situazione del Ponte della Libertà e anche una inchiesta della Procura e ci cercherà di capire anche invece cosa è successo a Fusina ieri pomeriggio. Allora ci colleghiamo proprio con la nostra Anna Maria Parisi che si trova a Fusina per cercare di capire quali sono le novità sul secondo crollo avvenuto ieri pomeriggio. Anna Maria, ti vedo. Sì,
Nicola, buongiorno. Il pilone che è caduto e che è stato già tolto questa mattina è uno di questi che si vede alle mie spalle, lo vedete, è altissimo, è alto quasi 30 metri ed è un pilone della corrente elettrica. È caduto nel pomeriggio di ieri, come anticipavi tu, tra le 16 e le 17. Perché? Perché si è addirittura spezzato il grosso basamento in cemento armato. Già da dire che nella mattinata di ieri il pilone barcollava a causa del forte vento che, ci hanno detto dall'autorità portuale, ispirava ad oltre 130 km/h, motivo per il quale preventivamente i tecnici dell'impianto hanno staccato la corrente elettrica e anche precluso tutti i lavori attorno all'area adiacente al pilone, che cadendo è andato a precipitare proprio su 4 delle tante macchine parcheggiate nei pressi della banchina dove attraccano tutti i traghetti della Grecia. Per fortuna le macchine in quel momento erano tutte vuote, non c'era nessuno all'interno, non c'era neanche nessuno nei paraggi nel momento in cui è caduto questo palo della luce, quindi non si è registrato nessun ferito, nessuno si è fatto male. Vero è che comunque il palo è stato messo preventivamente sotto sequestro giudiziario e oggi continuano le indagini. Anche questa mattina si sono avvicendati i vigili del fuoco, uomini delle forze dell'ordine, per capire che cosa fosse accaduto. Un pilone letteralmente sradicato dal vento, come anticipato tu, così come quello di Venezia, per il quale tra le ipotesi dell'incidente ci sia anche quella di un indebolimento delle fondazioni causata dai cantieri del tram, ma c'è una commissione di verifica, è ancora presto per sapere quali siano le motivazioni. Vero è che oggi nel primo pomeriggio ci sarà un nuovo sopralluogo di Veneto Strade sui 15 piloni rimasti in piedi sul Ponte della Libertà, per capire se siano tutti in sicurezza. Tra i consulenti di Veneto Strade anche il professor Modena dell'Università di Padova, ma sentiamo che cosa ci ha detto al riguardo l'amministratore delegato di Veneto Strade, Silvano Vernizzi. Vediamo. Chiaramente la causa non può essere il vento. Il vento avrà contribuito, però non è una cosa che può succedere, insomma, che deve succedere per un vento per quanto importante, per quanto forte. Passata l'emergenza, ora la priorità è stabilire la verità sul clamoroso incidente di domenica che ha visto un pilone della segnaletica stradale crollare di traverso al Ponte della Libertà, lasciando Venezia isolata per 8 ore. Eventuali responsabilità saranno accertate dall'inchiesta aperta dalla Procura lagunare. Nel frattempo Veneto Strade, società che gestisce il ponte, ha avviato un'indagine interna. Abbiamo nominato questa mattina una commissione di verifica composta da me, dal dottor Franco, qui di Veneto Strade, e dal professor Modena, che è ordinario di tecnica delle costruzioni all'Università di Padova, quindi un grosso esperto. La commissione di verifica dovrà verificare e capire i motivi per cui è crollato questo portale. Ovviamente la magistratura poi farà quello che deve fare, insomma. Il pilone tranciato si trova ora sotto sequestro giudiziario in un deposito della società, che ha potuto effettuare solo un sommario esame visivo. L'impressione è di una debolezza strutturale delle fondazioni, però ripeto, è un'impressione. La commissione di verifica dovrà verificare se è questa la motivazione e certamente, voglio dire, precedenti non ne avevamo. Una delle ipotesi, al momento lontana dall'essere confermata, è che a indebolire le fondazioni possa essere stato uno dei numerosi cantieri che si sono avvicendati lungo il ponte negli ultimi anni. Eccoci ancora da Fusina, dove è caduto ieri uno di questi piloni che vediamo alle mie spalle, un pilone della corrente elettrica ma anche dell'illuminazione, così come ci ha detto il direttore generale dell'autorità portuale Simone Pastore. Per il momento è tutto, maggiori dettagli nel corso delle prossime edizioni dei nostri telegiornali. Restituisco la linea. Grazie Anna Maria Parisi. Noi lasciamo Venezia e torniamo nella Marca, torniamo a parlare della vicenda del professore, lo ricorderete, delle scuole medie di paese aggredito dalla padre di un suo alunno. Proprio quest'ultimo, il padre dell'alunno, è stato raggiunto, intervistato dalle Iene, ha parlato di questa vicenda e le sue parole hanno scatenato numerose reazioni.
Racconta la sua versione dei fatti e non rinnega quanto fatto, quell'aggressione al professore del figlio. A parlare al microfono della trasmissione Le Iene il padre di un alunno delle scuole medie Castellar di Paese, che spiega perché insieme al figlio maggiore ha affrontato il docente. E proprio questo professore qua alla fine ha toccato brutalmente mio figlio. Non erano spintoni normali, non erano più colpi per buttarlo fuori. Io gli volevo chiedere dove ha preso il potere di mettere le mani addosso a mio figlio. Quindi tu sei andato a scuola? Sì, lui ha aperto la porta, dico è lei che ha spintonato mio figlio? Io ho spintonato tuo figlio, già è partito in quarta. Calma, dico, calma, vieni fuori con me e fammi vedere come hai spintonato mio figlio. Lì ha cominciato ad alterarsi mio figlio, che ha visto questa sua azione, è vero, non posso dire non è vero, l'ha colpito sulla nuca. Lui subito lì, e adesso parte la denuncia, gli ho dato uno spintone e gli ho detto è così che hai spinto mio figlio. Contiamoci giusto. Portarlo fuori dalla scuola. Per fare che? Per fare che? Cosa farebbe un padre per suo figlio? David, lo andavi a denunciare, cioè, altrimenti va a finire che diventiamo tutti bestie. Ma questo te lo dico perché facendo quello che hai fatto, discriminati e tutto, quindi tu che pensi che sta cosa che hai fatto tu aiuta? No, non è che aiuta, però siccome sono un rom sono sempre discriminato. L'uomo difende il suo gesto. A mio figlio, dice, ha fatto vedere che ha un padre che per lui fa tutto. Tu cosa avresti fatto fuori col professore? Ma sicuramente l'avrei pestato. Poco ma sicuro, l'avrei pestato. Pensa che io, Dave, ero venuto qui con l'intenzione di farti chiedere scusa al professore per il fatto che gli hai alzato le mani. Lo vedete in tribunale. Quello che ha fatto a mio figlio io devo chiedere scusa. Dunque nessun passo indietro da parte di questo papà, e proprio le sue dichiarazioni hanno scatenato diverse reazioni sui social ma anche a livello politico. L'assessore regionale all'istruzione Elena Donazzan ha dichiarato: questa cosa mi conferma la convinzione che a queste famiglie i figli andrebbero tolti. E l'intera vicenda è destinata ora a far discutere ancora per molto tempo. Torniamo a parlare adesso di autonomia, perché siamo alla vigilia di quello che dovrebbe essere il giorno chiave, la firma a Roma della preintesa non soltanto per il Veneto ma anche per Lombardia ed Emilia-Romagna. Autonomia del Veneto ma anche della Lombardia e dell'Emilia-Romagna. Domani a Roma la firma della preintesa destinata a cambiare i rapporti tra lo Stato e le 3 regioni, un preaccordo che lascia la possibilità di modificare l'intesa con il futuro governo e all'eventuale allargamento della trattativa a tutte e 23 le materie, come chiede a gran voce il presidente del Veneto Luca Zaia. Il pasto normale è antipasto, primo, secondo, dolce e caffè. Se uno è in grado di mangiarle tutte è bene che se li porti a casa tutti, e quindi il menù prevede questo. La Costituzione dice che 23 materie sono delegabili e noi le chiediamo tutte e 23. Una trattativa che si è aperta all'indomani dell'esito del referendum di ottobre e che al momento porta al Veneto le competenze su 5 materie fino ad ora dello Stato e segna soprattutto, anche questo tema molto caro al Veneto, il passaggio dal criterio della spesa storica a quello dei costi standard. Significa in questo documento abbandonare la spesa storica, passare ai fabbisogni standard, significa dar vita a una commissione paritetica, come accade a Trento e Bolzano, tra governo e regione, significa trattare su 23 materie, significa anche ovviamente chiedere la compartecipazione su più aliquote e tributi. La nostra idea è avere competenze, meno trasferimenti da Roma e più tasse che restano qui. Parliamo adesso del freddo siberiano. Anche questa notte è stata una nottata con temperature record ovviamente in montagna, meno 34,4 gradi a Dolina Campoluzzo, lo sappiamo che è il punto che fa registrare i picchi sotto zero, ma anche nei capoluoghi veneti le minime sono state tutte sotto lo zero, quindi in pianura, con il record a Vicenza di meno 7,5, lo dice il bollettino dell'ARPA Veneto, con una situazione di gelo estesa a tutta la regione. Nei capoluoghi di regione, come dicevamo, Vicenza con meno 7,5, seguita da Verona con meno 6,1, Belluno con meno 5,4, Rovigo con meno 5,2, Padova e Treviso entrambi con meno 4,2 e Venezia con meno 3,3. Eccezionale afflusso di aria fredda dalla Russia, però si sta attenuando e le temperature sono comunque molto sotto la media e spesso sotto zero continueranno a essere la caratteristica meteorologica saliente di questi giorni. Domani sarà ancora molto freddo, dice ARPA, ma inizierà una inversione di tendenza, i cui effetti si manifesteranno soprattutto nei giorni successivi, quando il contrasto tra l'area più fredda preesistente e area più calda porterà alle precipitazioni e quindi alle precipitazioni nevose che sono appunto attese per giovedì. E proprio l'arrivo della neve ha messo in preallarme
molti comuni, tra i quali Padova, che sta pensando di firmare un'ordinanza per chiudere le scuole proprio in quel giorno. Scuole, impianti sportivi e cimiteri chiusi giovedì. È la decisione che il Comune sta valutando di prendere in vista della prevista nevicata di giovedì a Padova. Sindaco, Polizia Locale e Protezione Civile stanno monitorando le previsioni del tempo e le riunioni di emergenza si ripetono in queste ore a Palazzo Moroni. Intanto sono stati messi in strada i 25 mezzi a disposizione del Comune per spargere il sale sulle strade e sui 100 punti sensibili della città, come svincoli, rotatorie, cavalcavie e sottopassi, anche nei quartieri. Nelle zone pedonali squadre a piedi di volontari stanno spargendo il sale sull'Iston, ma anche davanti a stazione e ospedale. Da mercoledì pomeriggio i cittadini potranno prelevare il sale per le strade e i marciapiedi davanti alle proprie abitazioni e nelle prossime ore sarà presa anche la decisione riguardo alle scuole, che potrebbero dunque rimanere chiuse per giovedì, quando è prevista una fitta nevicata per tutto il giorno. Scorte di sale pronte anche per i 1100 km della rete di strade provinciali, in particolare in corrispondenza dei sottopassi. Si utilizzeranno anche sostanze a base di cloruro di magnesio, sostanza più costosa ma che ghiaccia a temperature molto più basse del sale e che quindi garantisce più sicurezza per pedoni e automobilisti. Ed ora torniamo a parlare dell'Odissea del Mose con l'allerta lanciata ieri da 15 aziende di costruttori coinvolti nella realizzazione del Mose. Centinaia di posti di lavoro a rischio a causa dei ritardi dei pagamenti per i lavori del Mose. La denuncia è di Ance Venezia, che ha realizzato uno studio sulle aziende in sofferenza per la mancata liquidazione da parte dello Stato di lavori in gran parte già svolti. Sono imprese che fatturano annualmente circa 800 milioni di euro, hanno circa 1000 operai e avanzano un credito al Mose di circa 63 milioni di euro. Voi capite che con una situazione del genere non è che possono andare avanti, ormai ci sono anni che c'è questa difficoltà di avere la liquidità, perché purtroppo le banche ti credono fino a un certo punto. Non si parla solo di grandi aziende, ma di moltissime piccole e medie imprese per le quali la mancata riscossione dei crediti può significare la chiusura. È il caso della ditta del vicepresidente dei costruttori veneziani Renzo Rossi. Noi abbiamo un credito esigibile che supera il 1,5 milioni di euro e sono tra 1 e 2 anni che aspettiamo questi soldi e purtroppo ancora non riusciamo ad incassarli. Una situazione identica a quella di decine di altre imprese che nulla hanno a che vedere con le vicende giudiziarie legate all'opera pubblica. Siamo riusciti a vedere un credito dalle banche per un medio periodo, per cui cerchiamo di pagare un po' alla volta questo prestito, che però non potrà durare troppo perché altrimenti saremo in grave difficoltà. Vista l'indifferenza verso quest'opera che ormai si respira a Roma, propongono i costruttori, forse sarebbe meglio affidarne il completamento a un soggetto interessato come il Comune di Venezia. Sarei dell'idea, visto che è stato provato commissario e non commissario, io visto che è a Venezia darei l'incarico al sindaco di Venezia. Continua a essere una campagna elettorale ricca di polemiche, lo vediamo subito dopo la pubblicità. Rieccoci in studio, prima edizione del nostro telegiornale, dunque la politica e la polemica ieri sera a Ring, il nostro talk show del lunedì, polemica per il giuramento che ha fatto discutere un po' tutti di Matteo Salvini alla manifestazione di Milano, il giuramento sul Vangelo. Per Liberi e Uguali è una cerimonia musulmana, la Lega con Federica ha replicato rivendicando le radici cristiane. Sentiamo allora un passaggio della trasmissione. Allora, come Liberi e Uguali, di fronte a una cerimonia di questo tipo pensiamo chiaramente a una cerimonia addirittura musulmana, con questo una cerimonia musulmana? Sì, cioè il Vangelo non si fa entrare nella politica assolutamente. Quando addirittura si cita il Vangelo dicendo che è la base dei valori dell'Occidente, anzi noi ci lamentiamo che le radici giudaico-cristiane non siano entrate all'interno della Costituzione europea, ebbene si dia del fascismo e dei fascisti a chi porta una cosa del genere. Capite che ormai quando mancano gli argomenti non si danno risposte alla disoccupazione, alla domanda di sicurezza, alla migrazione clandestina, si butta tutto nel fascismo, evviva, qualsiasi cosa è fascismo. Nel Vangelo si dice questo, vi do come consiglio, perché penso che a casa non pensate che purtroppo avete la concezione dalla sinistra, voi siete quelli che bombardano le navi che arrivano con piede di stupido che crede alle vostre idiozie. Il consiglio che vi do
è quello di non scadere nel ridicolo in modo così palese, perché fate brutta figura e quei pochi voti che avete perdete anche quelli. Ed è un'ultima settimana di campagna elettorale anche per la lista 10 volte meglio, che annuncia darà il proprio sostegno al nuovo governo a prescindere dallo schieramento politico. L'importante, sottolineano, è che siano in sintonia con i nostri obiettivi per l'Italia. Noi abbiamo creato una squadra meravigliosa, di grande professionalità, non la terremo in panchina, se qualcuno ci chiede e troveremo il modo, noi la schiereremo in campo. Punta alla governabilità del dopovoto il movimento 10 volte meglio e lo fa apertamente senza preclusioni se la richiesta di sostegno venisse sia dal centrodestra come dal Partito Democratico come dal Movimento 5 Stelle. Sostegno in cambio di un ruolo decisivo per il governo dell'Italia, tra gli ambiti dove la lista dei professionisti che vogliono cambiare l'Italia si sente particolarmente preparata. Sono il mondo dell'educazione, sono il mondo delle imprese, sono il mondo delle tecnologie. A chi vorrà noi metteremo a disposizione i nostri talenti, la nostra energia, la nostra voglia di persone che si affacciano per la prima volta alla politica. 10 volte meglio continua la sua corsa, che si concluderà domenica con le elezioni per rinnovo di Camera e Senato. Un partito nuovo ma con competenze e soprattutto esperienza da mettere al servizio del Paese nei molteplici campi, come ad esempio in agricoltura. L'agricoltura in Italia ha un enorme potenziale. Ho avuto dei trascorsi in altri settori come quello delle nocciole e credo che ci sia in tantissime regioni italiane, dal nord al sud, delle potenzialità enormi. Anche qui in Veneto può diventare, ad esempio, la nocciola un'alternativa per quello che è anche il mondo del prosecco, che oggi va benissimo. Ci vuole più coraggio, scegliere delle traiettorie, innovare, puntare alle tecnologie e avere coraggio. Il coraggio è uno dei vocaboli del programma di 10 volte meglio, che al centro mette i cittadini. È proprio lavorando su educazione e sulle imprese che noi pensiamo di ridare un futuro all'Italia, un futuro 10 volte meglio. E tra gli obiettivi dei candidati uno riguarda la rivoluzione tasse. Le tasse vanno innanzitutto semplificate, nel senso di ridurre il numero di tasse. Semplificare significa minori costi per chi gestisce, quindi lo Stato, e minori costi anche per chi deve pagarle, quindi le imprese e quindi i cittadini. Noi crediamo si possono abbassare le tasse attraverso una rimodulazione della spesa pubblica, attraverso un intervento di efficientamento. Idee e prospettive condivise con tanti elettori in questi giorni che chiudono la campagna elettorale, e tra queste la prospettiva di un Veneto autonomo. Io ho votato a favore, è un'assunzione di responsabilità, nel senso che si chiede più capacità di spesa a fronte di progetti e progettualità migliori. In questo senso avanti con l'autonomia. E poi c'è il Partito del Valore Umano, un'altra lista che si presenta per il 4 marzo e che vuole mettere al centro la persona. Il Partito del Valore Umano è un partito che nasce peraltro 2 mesi fa qua in Veneto, a Scorsè, e mette al centro l'uomo, quello che è il valore dell'uomo, quindi il suo talento, i suoi principi, la sua capacità di essere numero uno, eccellenza. Sorto in Veneto e presente in tutta Italia, il neonato Partito del Valore Umano si propone di rimettere la persona al centro nell'epoca dell'automazione e della tecnica. Per far ciò, sostiene il candidato al Senato Arnaldo Uccella, non si può prescindere dal sistema economico-finanziario. Per questo abbiamo pensato di creare una moneta complementare che funzioni come un titolo di credito per il talento. Grazie a quello che è il Trattato di Lisbona, articolo 128 A e B, noi possiamo emettere una moneta a credito, potenzialmente chiamata Stato moneta, tanto per essere chiaro, che ci permetterà di creare un reddito di dignità pari a 1.500 euro al mese, che genera quindi nell'ambito di microeconomia un progetto di sviluppo sociale. Io, creando servizi e dando la possibilità di acquistare o di mettere tutti sullo stesso livello, e qui quindi il valore umano della persona, tutti partono da una stessa possibilità, da una stessa capacità di potersi sviluppare. Soltanto la sovranità politica e monetaria, sostengono i militanti della nuova formazione politica, può consentire di abbattere le povertà e le disuguaglianze sociali, assicurando un medesimo punto di partenza ai cittadini affinché si possa far emergere il talento di tutti. Ma non parliamo di uscire dall'euro, la soluzione è una moneta parallela consentita dai trattati internazionali. Quindi se sono un bravo pittore, io magari partendo da 18 anni con questo contributo, io posso comprare la tela, aprire una pinacoteca, fare le mie opere e poi il valore, la mia capacità di essere eccellenza viene premiato. Questo genera lavoro, più lavoro vuol dire più contribuenti, più introiti per lo Stato. Allora, torniamo alla cronaca con una storia singolare. Diceva sempre all'ormai ex amico: segna pure sul mio conto, e così per 5 anni non ha pagato la benzina. Il protagonista è un imprenditore facoltoso del Cadore.
ha accumulato un debito per ben 6.000 euro facendo benzina senza pagare. Protagonista un noto imprenditore del Cadore 65enne. L'uomo arrivava tranquillamente a bordo della sua Porsche Cayenne nel distributore del suo ex amico e dopo aver fatto il pieno gli dava una pacca sulla spalla e diceva «segna pure sul mio conto». Così è andata avanti per ben 5 anni, fino a quando il benzinaio ha iniziato a chiedere gentilmente di poter saldare il debito. Di tutta risposta il 65enne prima ha assicurato che avrebbe pagato, poi che i soldi li avrebbe lasciati ad un benzinaio che entrambi conoscevano di Conegliano, infine non si è fatto più sentire. A quel punto al titolare del distributore non è rimasto che agire per vie legali, così il 65enne ora è a processo per insolvenza fraudolenta. Restiamo a Treviso, restiamo nella Marca per parlare di un addio importante dopo 166 anni di attività di conforto e assistenza degli ammalati. I prossimi sono gli ultimi giorni di attività delle sorelle di Santa Maria Bertilla, le suore dell'ospedale Cafoncello di Treviso. L'ospedale di Treviso senza più le suore. Una situazione impensabile solo qualche anno fa che invece dal 1° marzo sarà realtà. Dopo 166 anni si conclude l'impegno delle religiose Dorotee di Vicenza, prima tra le corsie del San Leonardo e poi del Cafoncello. L'età anagrafica e la carenza di vocazioni non permettono più di garantire la presenza delle suore infermiere. Un impegno iniziato nel 1852 e che nel tempo ha caratterizzato i reparti, a volte più ancora del relativo primario responsabile. Devozione, cura sia del corpo che dell'anima, le religiose sono entrate a buon titolo nella storia trevigiana. Non c'è famiglia che in quei momenti di dolore e di paura non abbia avuto vicino il conforto della suora, presenza discreta ma attenta sia all'ammalato che ai suoi cari. Da loro saltava fuori sempre una poltrona quando bisognava esserci anche la notte, così come dalle loro voci si capiva quando era il momento di terminare la visita per lasciare spazio agli infermieri. E nell'angoscia dell'emergenza era sempre la suora che alla fine ti rivolgevi aggrappandoti alla sua fede per non cadere nello sconforto. Nomi e volti che da giovedì non ci saranno più, ma che ricorderemo nell'immagine di Suor Maria Bertilla Boscardin, diventata la santa degli ammalati proprio tra i corridoi del San Leonardo. Quando toccò a lei giacere sul letto di dolore, con un sorriso disse alle sorelle che tutto è niente. Non sarà così per le suore Dorotee, per l'oltre secolo e mezzo di impegno quotidiano tra i reparti, che rimarrà per sempre nella millenaria storia dell'Ospedal Grando di Treviso. Resta qui con noi, il sole scende già, se tu sei fra noi, la notte non verrà. Siamo in chiusura, vi ricordo l'appuntamento con la programmazione fra pochissimo. Oggi è ore 13, è dedicata come sempre ogni martedì alla sanità ed è una puntata molto importante perché si parla di tumori, quali sono le terapie più innovative e come affrontare la malattia. In studio Giuseppe Opocher, direttore scientifico dello IOV, l'Istituto Oncologico del Veneto, e poi Fotios Lupakis, oncologo specialista di tumori colorettali, e Giulia Pasello, oncologo specialista di tumori al polmone, sempre dello IOV, quindi puntata da non perdere, un tema molto delicato e molto importante. E poi questa sera 20:10 con ospiti, la politica ovviamente in primo piano in avvicinamento al 4 marzo, Lucio Gomiero, candidato di 10 volte meglio, ed Enrico Schenato del Movimento 5 Stelle. È tutto, vi lascio le previsioni del tempo, grazie per averci seguito, arrivederci. Termoidraulica Susin. Se compri una caldaia, in omaggio il condizionatore. Termoidraulica Susin a 0 branco. Sarà una giornata all'insegna di un cielo molto nuvoloso sulle nostre regioni, tuttavia senza piogge. Vediamo insieme il dettaglio di martedì 27 febbraio. Sul Veneto cielo coperto sui settori centro-settentrionali della nostra regione, qualche spazio soleggiato invece altrove. Col passare delle ore si copre un po' ovunque, ma sempre senza fenomeni degni di nota. Vediamo anche le temperature, le minime risulteranno sotto zero tra -7 e -3 gradi, valori massimi invece compresi tra -1 e 1 grado. Spostiamoci ora a vedere che tempo farà sul Friuli Venezia Giulia. Giornata piuttosto grigia con il cielo che risulterà spesso coperto un po' ovunque ma senza altre conseguenze. Temperature minime molto fredde tra -6 e -4 gradi, valori massimi compresi tra -1 e 0 gradi. Raggiungiamo infine il Trentino Alto Adige.
Cielo coperto un po' su tutti i settori della nostra regione, ma senza fenomeni degni di nota. Le temperature minime risulteranno essere gelide, comprese tra -7 e -3 gradi, massime che invece non andranno oltre a 1 grado. Dal meteo di Antenna 3 per ora è tutto. Arrivederci al prossimo aggiornamento. Termoidraulica Susin. Se compri una caldaia, in omaggio il condizionatore. Termoidraulica Susin a 0 branco.